le piccole cose di una vacanza al mare i giochi sulla spiaggia i castelli di sabbia le partite a pallone i bagni nel mare in cerca di conchiglie poi le cose grandi davvero grandi l'attesa di una nascita i pensieri i pensieri profondi il cielo immenso il futuro diventare grandi le cose grandi la balena